Benvenuti in questo nuovo video di YamanfulFlat e torniamo a giocarci dopo un sacco di tempo Mentre siete deficienti Mappa dedicata a Squid Game Molto carina, so che Squid Game non è più di moda ma tanto torna di moda perché non fa in reality la seconda stagione Che sarà schifo la seconda stagione No, speriamo sia bella La guarderemo comunque Ma la mappa è talmente bella che vi piacerà a priori Trust me, 45 milioni di yen in palio Andiamo? Eh non mi mollano Andiamo? Mollatemi Dai su che non è una passeggiatina questa Marci Allora Io vi dico Il primo livello fa impazzire Oh che luce potente L'ho affrontato per capire appunto la difficoltà La tipologia di mappa, certo Ma non è vero Ma dobbiamo fare proprio Sì Coco In due e tre stella quindi Sì Ma È molto difficile col personaggio di YamanfulFlat Lo scopriamo Beh perché non sta mai fermo Però è fatto molto bene Ma ragazzi vedo la bambola già in atto A destra, a destra Mi ha già beccato Ma come Steph Ti mi dà Bum bum Coco Zitto Steph Guarda guarda Non sento Basta guardare anche la bambolina alla destra Io mi sono mosso a 20 minuti Guarda ve lo dico Ah ma Marci No Gli ho presi tutti e due Non ero fermo Scarsi Ma non è vero Ma raga ma non è vero Marci A sto giro era giusto Bellissimo No teme da Verrà stai dischi Ah Dai non è vero Ma stavo ciondolando Ma se il mio personaggio Vabbè Ragazzi Io ve lo spiego È tattica nonnetta Sì sì Tattica nonnetta palese Zoom Ce l'hai fatta Cagliaccio Ha vinto Stupida Stupida Non continua per noi È finito Possiamo andare dritto L'ho finito per tutti È finito per tutti Stupida tu non puoi andare Non l'hai finito Vieni qua Pagliaccio Stavo andando benissimo Però non è giusto Solo ciondolato un pochettino Sono il vostro campione Avevo un po' di tremarella Scusate Che belline le guardie Ragazzi E adesso praticamente dovete scendere qua Che bellino Secondo livello Allora Adesso Vi entusiasmate Ma però che carino Di nuovo la luce Allora questo Secondo me È super top Come il nostro Nuovo shop Tipo Ocshop.com Trovate anche il link In descrizione Maglietta Felpa Bellissima Andate a comprarle Zoom Ci sono anche i reversibos Zoom Ok possiamo andare E poi Allora In pratica Ci sono le varie forme No Dovete acchiappare La matita No non ce la posso fare E cercare Di fare la forma Che forma? Ok Ma io prendo il cerchio Mi prendo il cerchio Io ho preso la stella Mamma marcia Coraggioso con la stella Vieni qua Vieni qua Raga ma io non ho nessun disegno Il problema è che pure a tempo Sarai nella tabbia Ma è molto difficile Se ti butta via È perché hai sbagliato Mannaggia Non state zitti un attimo Non fate concentrare la gente Non facevo concentrare la gente Tua zia Mark Sono volato in acqua Allora Per terra il disegno Che Guarda Fere Nessuno non c'è Nessuno non c'è Poverino No è lui che non lo vede Non c'è Non lo vede lui Allora Dobbiamo riuscire a fare almeno una forma Ragazzi Vi prego Ma c'è il tempo Ma dai Bello stef Perino Dai Però stef È una schifezza incredibile Stavo per chiudere il cerchio E mi è volato via il personaggio Ma che schifezza è Ragazzi È entrato un tipo strano Mandalo via Chi è sto qua Mandalo via Guarda è volato via Mi fate fare il quadrato Allora Ramboletti Ramboletti Ti butterò fuori Vai a fare i ravioletti Ramboletti Ok Sapete una cosa bella di questa mappa Ho finito Ho finito L'ho fatto L'ho fatto L'ho fatto Che possiamo andare avanti Forza Specchi Venite No ma poi non ci credi Io prima lo stavo per finire Ma ho fatto volare via il personaggio Eh perché vuol dire Che è andata un po' fuori No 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 È rimasto il cerchio Ma mi è volato via il personaggio Fere Facci vedere Vai Arrivo Allora Vai Fere Sinistra Siamo caduti insieme Fere Cosa ti ho insegnato nella vita? Rispondi Stai zitto Rispondi Vai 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 Ma non ci puoi arrivare Porca miseria Si ti devi aggrappare con le mani Con le diagonal Ho schiantato Fere è morta Ma ragazzi è impossibile Cioè come fai a farlo Col personaggio di Yuma Forflet Ragazzi amici Non so troppo tra ieri In questo momento Dimmi che è questo Mamà Davvero li devo scoprire tutti io Perché voi siete scarsi? Fere è caduta No Fere No Fere ti giuro Non sono caduta Ti salto in testa Salto in testa Guarda il mio culo Guarda che me culo Ciao Marche sei un Guarda quell'altro stupido Brava Fere Ora devi fare le pressioni Non le so fare Aspetta Che non so Frizzino di quelle E non le fa Il personaggio Io sono andato oltre Io sono andato oltre Come si fa Così Devi alzare verso l'alto Non so come si fa Come si fa Verso l'alto Devi muovere lì la telecamera Aspetta E lo so Io non gioco da mouse Ragazzi Non Vado a sinistra Non va col joystick Non basta Ma porca di quella Porca Ma guardate Ciao stella Aspetta Eccomi Levati Levati Un abbraccio carino Levati Fere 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 Calma Calma Fere Tradizzerizzo della patria Vai salta Sium Sium No Vabbè dove andate Io sono senza parole Ragazzi adesso dove vado Io più di così Non posso andare Fere Fere Aiuto ragazzi Fere Ascoltami Pensa profondamente Una direzione E fai l'opposta Ok Vai Ho pensato l'alto Ci devi credere Sium Visto È sempre così E adesso Aiuto La tecnica è sempre quella Per me è questa Ragazzi sono alla fine Aiuto Aspetta Marco Voglio lanciarmi Dove Per i palloncini Anche su No Non avremmo fatto Assieme No Non avremmo fatto Potevano fare Quale cosa Di clamoroso Fere Ho un problema No Stapp Ragazzi sono all'ultimo salto Fere Pensa profondamente Non funzionerà Tre volte di fila Fere Pallo È un potere Inimmaginabile Fere Il contrario Di quello Che pensi Profondamente Che sia giusto Ecco qua Era giusta L'altra Mannaggia te Ti pareva che Il pagliaccio Sium Stupidi Chi è primo Faccelo Ma se te lo fatta io La strada sta zitto Guarda Stupidi Allora Devo alzarmi Ma in alto Siete stupidi Ma in alto Vai bene Brava Sei la più forte Sei la più forte Del team Andiamo Ciao a tutti Non vi aspetto Aspetta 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 Ragazzi Ragazzi C'è stata una questione Di inquadratura Anche con il joystick Cambiare Non buttarlo Non buttarlo Non buttarlo Cambiare Ti tengo dal pizzo Guarda Ma che tocchi Non ci vuole far cadere ormai Vieni campione Andiamo giù Andiamo giù Assieme Ragazzi Spingetela giù Ma è l'unico Che non l'ha preso È Marche Siu Siu Non voglio nulla Non voglio nulla Tu vieni giù con noi Cadi Cadi Questo è il gioco Della fune Raga Questo è il gioco Della fune Che non abbiamo fatto Dov'è Steph? Ho un'idea Eccolo del maniaco Ecco il salvo Pazzi Ce l'ha fatta Il matto ce l'ha fatta Abbiamo fallito Abbiamo fallito Allora il prossimo Mi sa che è il tiro Della fune Ma no Io vado a sinistra Ma non ha senso Non è il tiro Della fune questo Io stavo dicendo Lo stavo facendo lì Perché non l'hanno messo No nel senso Che nella sequenza Della sequenza È tutta sbagliata Infatti Marco Laino Quanto è lento Il personaggio I'm behind you Ciao Steph Eccoci Allora Agliaccio Non rubare la corda prima No no Io mi sto aspettando Arrivo Come si Si grappa Ecco Ok Fere dove sei? È lentissimo Tira Tira No ragazzi Non iniziate senza di me Ah ci non manca Fere È vero Scusa Eccomi Eccomi Saltellante Fere E ci sono Non rompere Muoviti Te la ricordi La tecnica del nonnetto Nel telefilm Eseguila Allora Uno due Achiappa Via Vai Fere Fere non devi saltare Sei una cretina Raga Non mollo Vai No non devi saltare Marco Non devi saltare mai E come fai se non salti Guardi verso l'alto Così Così A che punto siamo Male Questo è molto male raga Vedo bene È noiosissimo Sto gioco Non mollo Allora vinciamo Siamo troppo Lascia Marco Lascia Andiamo Maledetti Mi avete ucciso E ora dove abbiamo vinto E ora dove dobbiamo andare Allora Ok Adesso c'è lui Oddio raga Il gioco del calamaro raga Sì ma guardate qua c'è per terra Cosa c'è No ragazzi Fammi prendere l'arma No campione Vieni qua Fai prenderla Fere uccidilo Brava Fere no Fere pensa No Sei morto da solo Non ti è neanche toccato Ho vinto Vieni uccidili Guarda come brandiscono Si uccide da solo Quello stupido cretino Come è possibile Eh sento chi le labi Ti elimina Ma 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 No pagliaccio Vieni fuori Dai vieni E io già vengo eh No Hai fatti Ma ragazzi Perché non si può uscire dalla zona Guarda Marci Era ferma No hanno tutti l'arma adesso No Se tocchi l'arma per terra pure Quello è il problema Allora Allora le regole le decido io Vieni qua Ma fagli accetto Marci sei limitata da solo Ha sollevato l'armada Stupida Guarda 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 come viene fuori Oh Ma dai raga ma che cacchio è Fede alle spalle Marci lento Sono un elicottero Io sono il re dei pirati Ok ma prendete tutti un'arma Fede no Ok prendete un'arma E' come i bimbi che dicono questa qua è la mia palla Se vi eliminate da soli siete eliminati Ok Marci devi mollare l'altro tasto Pronti Marci ha ucciso Marci E si è ucciso da solo Sono confuso Non è gestibile Sono potente Ragazzi mouse e tastiera Vieni qua Marci Non cederemo mai D'altronde ragazzi Fede Uuh si è eliminato la sola Eh ragazzi Sto troppo potente Io ammetto la mia sconfitta Eh mouse e tastiera Eh come si finisce però la mappa Eh dobbiamo andare avanti credo Stupido Stupido No ci stiamo diventando vicenda Ok Ok Non so se c'è qualcosa dopo Proviamo da andare a vedere Andiamo Ci teniamo per mano Sono qua davanti a voi ragazzi Sono qua con voi Vai Feret Eccoci Il trenino andiamo Marci non si unisce Marci non mi aspettate Vai unisciti Unisciti Ok Hop bad boy Cos'è hop bad boy Che spera che ci vada tutto male nella vita Grazie Non sappiamo tradurre Sì no no lo sta dicendo lui eh Ma in che senso Praticamente se passiamo questa zona Avremo sfortuna 100 Ah Andiamo tutti assieme Trenino Eh Addio mondo crudele Bella No è carina Carino È stata divertente Mi è piaciuta Carino Ci fermiamo Sono le 13 e 30 Stiamo morendo di fame Ma mi so Ciao a tutti E niente Ci vediamo al prossimo video Ciao Ciao Ciao